man's world. Bene raga, ciao a tutti dal comandone veneziano, Utah Jazz, New York Knicks. Ma perché? Ma perché non si salva? Che a puttana ha detto mare, oh. Che palle, scusate ragazzi, panico come indiano, ma non me lo salva, non capisco il perché. Ok. Buono, andiamo. Andiamo ragazzi, dopo la prestazione sublime a Washington, anche a New York, la grande mela veneziano vuole dimostrare che è un giocatore fenomeno. Smith. New York parte con un 3-0. Vai Billups, chance, hey Billups. Il piccolo chance. Favors. Buono, gioco da 3 punti anche per Utah. Vediamo se è subito 3-3. Incredibile, 3-3 con 2 giochi da 3 punti. Che stagione per Utah, per la serie di playoff è veramente un sogno. Hayward, il piccolo chance, il piccolo chance. Bravissimo, errore però. Carmelo, Bargnani, brutta questa, triplona di Andrea. Bargnani. Italia contro Italia. Il titolo di veneziano che è partito molto male rispetto alla gara di Washington, è così ragazzi. Felton. Il Barna. Bello. Bello purtroppo. Comodore da solo. Mamma mia che inizio di merda per il Comodore, mai visto un inizio così. Calma, relax. Il balzo comediano, finalmente il Comodore fa qualcosa. E come si butta stoppata su veneziano, ma perché? Perché questo inizio del Comodore si è gasato troppo dopo la prestazione sublime con Washington? Ragazzi, New York è padrona del campo, New York è padrona del campo. Billups. Here's Billups. J.R. Smith making his last shot. Here's the chosen one. Sto sbagliando anch'io i tempi del tiro, ma sono nervoso adesso. Mamma mia che disastro. Inizio peggiore della carriera comendiana. Molto bene. Calma. Dai, meno un assist, neanche quello, ma non stiamo facendo niente ragazzi. New York è padrona assoluta del campo. Felton. Mamma mia ragazzi, mamma mia. Vediamo come donne sono i suoi tiri. Oh! Finalmente ragazzi arriva il primo canestro per il Queen. Anthony, Carmelo. Ragazzi, New York devastante quest'oggi. Utah non è mai entrato in partita. Qua però c'è un assist senza un senso logique di veneziano. Un veneziano del tolocato quest'oggi.
detailed manner for each other, so you have to go back to your general principles a little more when you play an opponent you're not as familiar with, and you also then would have to make more adjustments on the fly, I would think. That's really too easy a chance to miss, guys. He needs to be more aggressive and focused. Bravo, veneziano, ne mette altri due, dai. From the chosen one. The chosen one's got his second basket of the game. And there's the pass to Chandler. Back to Felton. Bravissimo. Bravissimi ragazzi, bravissimi. Entra dentro veneziano e prende il fallo. Bravo, aiuta in ripresa. Primo a segno. Secondo a segno, bravo. Fallo di veneziano. Ci ho provato, adesso basta farli per un po'. Nero. Carmelo. Felton. Chandler. Bargnani. Back to Chandler. Smith on the wing. 5 on the clock. Aia. Buono. New York, no good. Vai Cube. Il Cube si butta e ne mette altri due. Dopo l'inizio disastroso, veneziano si è svegliato. Se si sveglia il Cube tutto è possibile. Here's Felton. 14 points from him the last game against the Timberwolves in Minneapolis. Well, guys, with the Knicks playing a space-the-floor pick-and-roll offensive scheme, I mean, Tyson Chandler is a hand-in-glove fit. Okay. He's a high-flying finisher inside, keeping defenses honest, and then cleaning up the mess on the weak side board if shots are missed. Buono. Making a switch here. Bravo Velops. Bravissimo veneziano. 2 punti belli come Tori. 2 punti belli come Tori. Complexion of the game as a result may change. Mark, you talked about what Chandler has meant for this Knicks team, both on the adesso 2 punti regalati, 2 punti regalati. Però Utah sta recuperando, dai. 50 nel campo dopo aver giocato i primi 5 o 4-5 tiri. Bravissimo, mamma mia, cosa si è inventato qua veneziano, ragazzi. Azione sublima del talento veneziano. Really not hard to see why they're giving up points on this run. I mean, they've just given them too many looks inside. Yeah, I mean, they're just getting pounded in there. The defense. E il Cumendone ruba anche la palla e ne appoggia altri 2. 19 pari, signori. This is Cume. C'è tutto un Cume intorno che gira ogni giorno. Felton with the ball. Phillips picks him up defensively. Carmelo. Here's Anthony. Mamma mia, cosa si è inventato Carmelo? Cosa ha fatto Carmelo? Bella partita però a New York. Bellissimo, è ancora veneziano, ragazzi, non ne ha più sbagliato uno, mamma mia. Mamma mia, Cuba, mamma. Mamma mia, anche però, ragazzi, New York non sta sbagliando nulla, Raymond Felton. Bravissimo, arriva un altro assist. Come non è salito in cattedra, ragazzi, dopo l'inizio così. E il primo quarto è andato ormai. Ok ragazzi, no ragazzi, mi girano i coglioni. Stavo cominciando il quarto. Mi era dato 3 falli di sfondamento. Ma dai, ero tranquillo, invece no, cioè fuori per falli alla fine del terzo quarto, di cui 3 sfondamento che non ho capito. Vabbè, ragazzi, non ho parole. Una partita bellissima, sta andando alla grande, niente. Questo è veramente l'unico punto debolissimo di veneziano, cioè i falli. Andiamo anche a perdere, strapersa 108-35. Brutta sconfitta purtroppo, però non mi va onestamente che
che su 10 partite 5 ne finisco prima per fare. Coglioni sta roba. Mi aveva cagato. Ciao. Adesso vediamo un po' le classifiche per capire come siamo messi nei playoff. Mancano 20 partite, ragazzi, 20 fottutissime partite. You didn't quite have the performance you were hoping for tonight, even after that comment from a certain superstar before the game. Were you thinking about that at all when you were on the court? Se ha offerto la prestazione sperata. Ok. You think I care if some other dude knows who I am? I got my own game to worry about. The game tonight was not up to my standards. And you better believe I ain't happy about that. So what's his name can go take care of his own business, and I'm gonna go hit the practice gym so I can stick it to him for real next time we play. All right, fine, man. I care, all right? Just a little bit, though. Ormai sono l'inamovibile di questa squadra, il problema è che devo fare meno falli. I fondamenti però di oggi se ce l'avete sta Greetings, this is your captain speaking. Diretto a We have been Philadelphia. cleared for landing into Philadelphia. Please prepare for landing and enjoy your stay. Vediamo. Allora siamo al sesto posto, 35-27, 32, siamo 3 partite di vantaggio, non una gran cosa. Siamo contro Philadelphia di là chiaramente, Philadelphia. Beh, sono messi male ragazzi, dobbiamo assolutamente portare a casa la vittoria contro i Philadelphia 76ers. Raga, un saluto da Kumendon veneziano. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.